E bagar nel Comune di Camerota, con una lettera inviata alle tre di notte al Presidente del Consiglio Comunale, al ridosso di un'importante seduta del Consiglio, il Vice Sindaco Francesco Calicchio, il Consigliere all'Ambiente José Saturno e la Delegata alle Politiche Sociali Sara Pellegrino hanno espresso il loro più profondo dissenso rispetto all'arroganza, alla prepotenza, alle urla e alle censure che sembrerebbero contraddistinguere la condotta amministrativa dei restanti consiglieri di maggioranza. Inoltre ad essere condannata, come si può leggere nella missiva, è anche la denigrazione in privato e la diffamazione in luoghi pubblici di coloro che la pensano diversamente dagli amministratori di maggioranza. La denuncia di un disagio politico-amministrativo canderebbe avanti da molti mesi. Ciononostante i tre consiglieri, fanno sapere nella lettera, continueranno a svolgere il loro ruolo nel rispetto dei tanti cittadini che le hanno scelti come loro rappresentanti. Parole che tuonano pesante all'interno del gruppo di maggioranza, alle quali però il sindaco Mario Salvatore Scarpitta ha deciso di replicare pubblicamente attraverso una nota, perché fa sapere Scarpitta non c'è nulla da nascondere. L'arma migliore di una democrazia è la trasparenza, scrive il primo cittadino. Da due anni questa amministrazione lotta affinché la casa comunale sia un palazzo di vetro. La trasparenza è una scelta di vita, l'invisibilità no. Decidete se continuare ad essere trasparenti, se rimboccarvi le maniche e continuare a pedalare in scia di questo gruppo, oppure se farvi da parte e continuare ad essere invisibili, come siete stati nell'ultimo anno. Parole dure, quelle espresse da Scarpitta, che sottolineano la ripetuta assenza dei consiglieri dissidenti, che secondo il sindaco avrebbero utilizzato la lettera come giustificazione del disimpegno dell'ultimo anno. Una situazione però che fa sapere il sindaco deve essere risolta nel più breve tempo possibile, nel rispetto dei cittadini di Camerota e dei numerosi impegni assunti dal Comune.